In Italia ha suonato a Napoli. Livorno. Biella e Montegranaro Purning nel mondo del basket. Brandon Hunter è a 42 anni. Un ex giocatore della NBA che ha giocato in Italia a Napoli. Livorno. Biella e Montegranaro. Per dare la triste notizia alla social Ohio University. Dove Hunter aveva giocato con la maglietta Bob Ketz. Siamo rattristati per la perdita della leggenda del cesto dell'Ohio Brandon Hunter.